5 4 3 2 1 vai 20 tornante sinistro e tornante destro 20 destra 3 e sinistra lunga lunga 20 tornante destro 50 sinistra 5 20 destra 2 su ponte destra 2 su ponte destra 3 20 tornante sinistro 30 tornante destro 50 tornante sinistro 50 destra 3 lunga chiude dopo 30 accenno sinistro e tornante destro 30 destra 4 50 tornante sinistro e destra 4 50 al cartello sinistra 4 50 accenno sinistro 100 ai pini destra 4 occhio lunga tieni destra 4 occhio lunga tieni e accenno sinistro 30 sinistra 4 30 tornante destro 30 tornante destro 30 al rovescio destra 5 rotta 50 al palo sinistra 4 e ai due pali sinistra 3 e destra 4 vai e destra 4 vai 30 destra 4 e sinistra 3 50 sinistra 4 100 destra 4 e 30 tornante sinistro destra 4 e 30 tornante sinistro 20 20 destra 4 e sinistra 5 30 al rosso destra 3 per sinistra 3 20 destra 4 lunga 50 sinistra 5 e 30 al cancello tornante destro e 30 al cancello tornante destro 50 sinistra 5 50 alla casa rosa sinistra 4 30 al giallo destra 4 sale destra 4 sale e sinistra 4 e destra 5 100 al campanile destra 2 con chicane doppia al campanile destra 2 con chicane doppia 20 sinistra 2 100 ai box destra 4 e subito alla zebra sinistra 3 subito alla zebra sinistra 3 100 al rail destra 2 e sinistra 4 al rail destra 2 e sinistra 4 occhio al buco sinistra 4 occhio al buco destra 2 occhio al buco qui destra 2 e sinistra 4 vai 50 alla zebra sinistra 2 sinistra 2 e destra 3 e 30 alla zebra sinistra 3 e destra 3 lunga al giallo diventa sinistra 3 destra 3 lunga al giallo diventa sinistra 3 20 destra 3 100 al giallo sinistra 3 sinistra 3 50 destri e subito sinistra 3 alla zebra diventa 2 subito sinistra 3 alla zebra diventa 2 50 destra 3 destra 3 200 al giallo destra 2 per sinistra 4 destra 4 per sinistra 4 20 alla zebra sinistra 3 50 destra 4 lunga rotta destra 4 lunga rotta 50 alle zebre sinistra 2 sinistra 2 e destra 3 100 al germagno sinistra 3 e destra 3 vai sinistra 3 e destra 3 vai 100 al rosa chicane entra a destra chicane entra a destra 20 nella strettoia destra 2 destra 2 e sinistra 2 e 50 alla chiesa destra 2 scende nella strettoia 50 sinistra 2 gira destra 1 sinistra 2 gira destra 1 100 alla chiesa ritarda sinistra 3 ritarda sinistra 3 100 sinistra 4 e subito tornante destro sinistra 4 e subito tornante destro 225 a vista tornante sinistro tornante sinistro 30 destra 4 e sinistra 4 50 al rosso destra 4 al rosso destra 4 100 stacca destra 3 e sinistra 2 occhio stacca destra 3 e sinistra 2 occhio 50 destra 4 al giallo sinistra 3 al palo destra 4 20 sinistra 4 50 al giallo stacca sinistra 2 stacca sinistra 2 e destra 3 50 destra 4 30 alla zebra sinistra 2 chiude sinistra 2 chiude e destra 3 30 sinistra 3 50 destra 3 ritarda alla zebra destra 2 chiude e destra 2 chiude dopo sinistra 4 e sinistra 3 e sinistra 3 e sinistra 4 30 sinistra 4 50 al pino destra 4 30 al palo sinistra 4 50 su fine e prova